Ciao, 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 ciao Il tuo salvadanaio, Sof? No Sicura, eh? Dici che no Ci dici che stai facendo? No Perché no? Raccontaci qualcosa Vuoi bene, mamma? No Vuoi bene, papà? No Ma è vero quello che dici? No Infatti, immaginavo Ma tu sei una bambina monella? Oh no Sei monella, sì o no? No Perché io alle persone dico sempre che tu sei tanto bella quanto monella No Sei bellissima Che scarpe sono? No Cosa no? Sono le crocs Mi saluti prima di andare via? No Salutami prima di andare via Ciao Ciao No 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 Grazie a tutti